Mamma mia me la son vista brutta Ah! Ma ha tirato dentro qualcosa Oh madonna ha bloccato tutte le bombe Oh Fuse no no no! Nooo sono a terra Morda sono comandante Capitana, arrivo io Fuse di merda Merda! Scappa! Ma tono scusate ho messo il punto Z ma non c'entra un cazzo Potremmo farla anche dopo eh, ci facciamo vedere agli altri come moriamo Te come cittano Ok Occhio e... Ok inizio Hanno aperto... Preparo il nido Ma granata! Ooooooh! Ma cazzo di oggi? Granata! Granata, granata! Bloccata, bloccata Ma scusa non c'è mica il gas lì? Oh! Occhio hanno aperto dietro i tail Dietro di me? Dov'è che stai in fronte? Eh da me Ah ok Motto breach anche da me E' dalla finestra Dalla finestra Dalla finestra Dalla finestra Ma dai Bastardo Man ha detto E' dalla finestra Finestra Occhio Dietro L'alguardo da Tacco Ha trovato una bomba E' quello lì Matt l'hai visto? No Ok rimane quello fuori Rimane quello fuori Rimane lui e basta Matt l'ho fatta fuori Ammazza Vai dai Vabbè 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 Io sono caduto nella botola E l'ho mattato uno Oh ragazzi Aspetta dove state? Zitto zitto Che cazzo state copilando ragazzi? Spacca la radio Un nemico rilevato all'esterno Motivo? Eeeee Questo qua ragazzi viene a pushare Qua città No non possono uscire Come? Ah è vero Non possono ancora uscire Avete trovato? Eh ma come fa a essere a la Eh perché è attaccato la È attaccato la barriera Ah no è uscito questo ragazzi È uscito? Eh un bug Non è uscito possibile No no è fuori Guardalo qua davanti Guardalo qua davanti Ci è Ah che arriva eh Ma l'uomo è asciugito adesso Madonna Proprio morto Non lo so eh Ho ho citato Ho fatto Ho uscito In live il primo cheat Sono qua Guardate le finestre Sono qua ragazzi Si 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 No che non si può uscire No vi faccio vedere Si però Vabbè dovrebbero Dov'è la bomba ragazzi Abbiamo trovata? È qua davanti È qua davanti È angiomerato tutto dai Io lo vedo Ora e se venite Venite in B Venite in B ragazzi Ah no 2 Ho trovato la bomba Oh C'è uno dentro e uno fuori Ok Mike C'è uno attaccato Da sotto Da sotto Da sotto C'è uno qua eh Vai matto Vai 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 Piazza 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 Adesso Ah no Occhio dietro Mike Occhio dietro Occhio dietro Lo sta spaccando Cazzo c'è un jammer dentro Ah mi spalla dal buco State lontani State lontani dai bucchi Ok da un tiro Bravo L'ho spaccato qua Ma è nostra dai Lo sappiamo Il sensore è rimasto in vita Faffanculo Madonna Ciao Lorenzo Ciao bello Scusate ragazzi Non sto leggendo i commenti Si può uscire Ma dopo 5 secondi Individono Adesso sono passati a 2 secondi Dopo l'ultima giornata In teoria Ricordo il tuo intervento Sulla crisi Che fe Che fece un'altra live Ma come Mi piace Guarda la descrizione Ciao buonasera Perchè questo cercava di andare al nostro punto spawn Per ucciderci subito Oh ragazzi ragazzi Solo scudi Solo scudi Solo scudi Eh Io faccio Dov'è che Quali sono gli scudi Scudi Minitato Swat Ok Ragazzi Non dovresti Ragazzi Ragazzi Matteo guardami Matteo guardami Mattex Mattex vieni qua Oh c'è uno davanti a me davanti a me ragazzi Qua C'è anche una bomba gas Occhio E' smoke Andiamo Sandro io per essermi cavalieri dello judio Grazie a dire Oh ci fa tanto Il bagasso Merda Aspetta Nooo Ho questa troppo vicina Come ho fatto a prenderlo Mera quanto cazzo dura sto gas Occhio mai Occhio a destra Occhio a destra Vado avanti a me davanti a me Guarda Kevin La testugina la dedichiamo a tendero ragazzi La dedichiamo a Kevin che ci ha fatto due balle così Cosa ha fatto due live Preso Oh no Questo vuol dire il replay Quindi la testugina è solo per te Mera in questa Madonna Proprio Ha preso ammazzato Stuprato C'è una smappa davanti eh L'ho ucciso eh Finito lo prendi a terra No dietro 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 ragazzi Con culo mi ha preso dietro Da dietro da dietro Sandro di sopra di sopra C'è capta Li ha ammazzati questi Mike tranquillo Li ha ammazzati Sopra sulle scale Allora io prendo lo status Vabbè Lo apro io No Marco questa non è l'esperato No non da qua Vi ha l'estrazione Non è la mappa di di due No non è la mappa Allora qua arriva eh No Solo qua Mi manca l'altro di chi Il forte è l'altro eh Madonna Oh Dark è sempre la kill finale Eh si Guarda di chi è col piede Oh Ci mancano le spade guarda Facciamo 300 proprio Oh pa se vuoi ci siamo eh Beh quando volete invitata Vai in fondo ragazzi Vai da sotto Qui che dovrebbe essere matta Ricarico Io prendo il caso Ho preso Sto Come ha fatto a berri quell'altro No Sarò io NO COSA Sono a terra io L'ultimo difensore è rimasto in vita Era anche lui a terra Direi che possiamo uscire da qua anche Ma non c'è una cazzo di botola qui Madonna Tarkis Guarda che prova dietro E' con l'ha Sta scappando Ecco verso di te Matex Bella Stavo inseguendo cazzo Un po' Inseguimento poliziesco Ecco Non c'è una bomba in più qua No non c'è niente Allora spacca Vado giù io Ok hanno i muri Ne sono due Uno anche a destra Non c'è niente Non c'è niente Non c'è niente Però se questo qua non mi doi 14 di vita Perciò Oh chi Spera andiamo di qua Andiamo di qua Spacca il muro Scappa Spacca qua Vai Spacca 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 Ho preso Grandi Madonna Grandi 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 Mamma mia Vado Vado proprio in corsa La poliziesca Affenco a me Eh lo sapevo che è entrato Resta solo un operatore alleato Ultimo difensore risatto Scusate Madonna E' un massacro Non c'è niente Manco l'hai visto Non c'è che l'ho visto Non c'è che l'ho visto Grazie a tutti. Grazie a tutti.